Dov'è il Tony? Non si è mai perso un mercato? Leggera burrasca ieri sera Forse si andà a finir sui scogli Forse è finito il mare Forse è affogato Oh, i squali Ah, squali Corretto O forse ha già venduto tutto il pesce su internet Dalla barca Squali Squali, squali Wireless e-commerce di IBM Ora puoi vendere quello che vuoi Da dove vuoi